Ed ora so che si aggira da queste parti un bravo cantante, lo chiamiamo? Lo chiamiamo insieme? Sapete chi è no? Allora è Nunzio Milo, ma Nunzio c'è? Ma Nunzio si è perso? È un po' timido, no non penso, ha cantato mille voci con i migliori artisti, canta Napoli, qualcosa di eccezionale questa voce, di Nunzio Milo. E' con Nunzio Milo, allora applaudiamo Nunzio Milo. Carissimo, ciao. Come va? Abbiamo un altro microfono per parlare. Io ti devo dire subito che sono davvero onorato, oltre ad essere Gaetano sono onorato, sono anche felice, oltre ad essere Gaetano sono anche felice di averti qui sul nostro palco. E hai trovato del tempo per noi. Io sono felicissimo di essere qui questa sera, in una città che da molti anni mi ha adottato, che è la città di Fondi, dove ho avuto sempre tante belle persone che mi hanno accompagnato nel percorso artistico e teatrale. Tra cui ci sei anche tu, Gaetano, con la Proloco, insieme con Fabio Cipolla dell'associazione Serenity. E adesso cosa facciamo? Io penso che ti devo scendere il microfono e tu sai cosa fare. Grazie, buonasera a tutti, buonasera, un applauso a voi. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che mi fa innamorare, Una cosa che si tu guarda a me, una cosa che mi fa innamorare così, guarda a te. Vorrei sapere una cosa che mi fa innamorare così, guarda a me, una cosa che mi fa innamorare così. E di là, una cosa che mi fa innamorare così, guarda a me, una cosa che mi fa innamorare così, guarda a me, una cosa che mi fa innamorare così. E di là, una cosa che mi fa innamorare così, guarda a me, una cosa che mi fa innamorare così. E di là, una cosa che mi fa innamorare così, guarda a me, una cosa che mi fa innamorare così, guarda a me, una cosa che mi fa innamorare così. E dilla una volta sola, sicura tu stai tremando E dilla che mi vuoi pena, oh mia, con mia, oh mia, voglio pena a te Tu sei una cosa grande po' di me, una cosa che mi fa innamorare Una cosa che non ha già avuto mai, nuve una così, a così grande A così grande, a così grande Grazie Allora, questa canzone è tratta dal musical Canta Napoli con il quale fino all'anno scorso ho avuto il piacere di essere in teatro al Teatro Salone Margherita per quattro mesi di produzione un classico che racconta insieme a tante altre canzoni la Napoli del Novecento Io vi faccio una domanda a voi che siete seduti ma voi che siete oltre i primi tavoli, sentite? Potete fare un cenno con le mani, si sente? Si sente, si sente? Allora battete le mani, forte? Mi fate sentire? Ok, facciamo un cambio di scaletta andiamo con Usurdata Innamorata per vedere se queste mani battono e battono forte Vai Su le mani Mi voglio sentire perché da questa parte io mi sento totalmente solo Stai lintano da sto cuore E a te voglio pensiere Niente voglia, niente spera Da tenerte sembra a fianco a me Si sicura di st'amora Con Gesù sicure te Oi vita, oi vita mia Oi ora, è che stora Si scura da, o prima amora E o prima è l'urda ma sarà in banca Quando la notte non vega, non senti un tasto di braccia Non vassa questa faccia, non stregna forte un braccia a me Ma a sdanno mi da stu suona, ma fa gianna rapate Tocca voi! Oh, i cora, i gista, i cora, si stata, i brima amora, i brima è l'urda ma sarra, i fammi Scrive sempre stai un tenta, io non penso che a te sola, non pensierai mai consola, da dubienza sulla mente a me. Ah, più belle tutte belle, non è mai più belle te. Oi vita, oi vita mia, oi dora, chi stu dora, si stata o prima amora, io prima è l'orda ma sarai con me. Ah, più belle, oi dora, chi stu dora, si stata o prima amora, io prima è l'orda ma sarai con me. Ok, bene bene. Allora, io prima di cedere il posto alla band che arriverà dopo, omaggio a Vasco Rossi, volevo farvi ascoltare una canzone che in questi giorni è andata su YouTube, finalmente abbiamo il video di una grossa programmazione televisiva che è in mille voci, seguendo la pubblicità, andando su internet avrete modo di poter vedere la programmazione che andrà su mille emittenti Sky in Italia, con questo grande programma televisivo e in più anche in Sud America. Perché dico questo? Perché la canzone che vi faccio ascoltare fa parte di una delle tante ospitate fatte all'interno di questo programma, ed è una canzone di Massimo Ragneri che io dedico a tutti quanti voi. fatevi un applauso, fatevi sentire. Ok, grazie. La voce del silenzio. Volevo stare un po' da solo per pensare e tu lo sei. Ed ho sentito nel silenzio una voce dentro me. E tornano vive troppe cose che credevo morte ormai. E chi ho tanto amato dal mare del silenzio ritorna come un'onda nei miei occhi. E quello che mi manca nel mare del silenzio mi manca, sai, molto di più. Ma ci sono cose in un silenzio che non mi aspettavo mai, vorrei una voce. Ed improvvisamente ti accorgi che il silenzio ha il volto delle cose che hai perduto. E io ti sento, amore, sì, ti sento nel mio cuore. Stai riprendendo il mondo che tu non avevi perso mai. Che non avevi perso mai. E quello che mi manca dal mare del silenzio mi manca, sai, molto di più. Ma ci sono cose in un silenzio che non mi aspettavo mai, vorrei una voce. Che non avevi perso mai. E io ti sento, amore, sì, ti sento nel mio cuore. Stai riprendendo il posto che tu non avevi perso mai. Che non avevi perso mai. Che non avevi perso mai. Che non avevi perso mai. Grazie. Un applauso alla Proloco, a Piazza Vescovo, a Gaetano Orticelli, all'Associazione Serenity con Fabio Cipolla, a tutti quanti voi, e a tutti i commercianti della piazza. E adesso, detto questo, Danilo di Fondi Web TV. Un applauso anche al tecnico, Pianto di Sesto Luciano, è il nostro tecnico. Ebbene, io vi saluto con una canzone che fa parte sempre di questo spettacolo che da quattro anni mi porta in giro insieme con Gio Di Sarno, Alessandro Fortunato e 12 ballerini. Siamo fermi nel tour estivo, perché reduci da una stagione teatrale. Speriamo di portare questo musical Canta Napoli, magari forse l'anno prossimo, nella città di Fondi, non lo so, insieme con Gaetano, con Fabio, le istituzioni, datevena mano, insomma. E porteremo un grande spaccato di storia che ha girato tutti i teatri d'Italia, tra cui il teatro Salone Margherita, il teatro Sistina, la sala Umberto. Insomma, ha fatto tanti teatri. Ma basta, se no sembra un po' troppo spocchioso. Io ringrazio tanto l'ospitalità e in modo particolare ringrazio questa grande città che è la città di Fondi, che da molti anni mi ospita. Molte persone mi riconoscono attraverso una nota struttura della zona che non ho mai voluto abbandonare perché nella vita, quando fai dei passi, non ti devi mai dimenticare di chi ti ha dato la possibilità di poter lavorare e studiare, andare avanti e coltivare ambizioni un po' più alte. Quindi io ringrazio voi Fondi e voi della piazza, i commercianti. Sì, un applauso. Vai, chiudiamo con la città e bullo cenella, vai. E ora mi le va a giacca perché fa caldo. Su le mani, vai! Sì, un applauso. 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 Sì. Un applauso. Sì, una domanda. Mi asce su la mente, ta l'orgoglie che sta chendo, Se non mi fico gagne t'orna e non ciò ma ti m'escolta, Ta nus'una boppa niente, c'ha tu gamba caramelle, Come d'oce, come pelle, asci z'è per le chenelle. Come d'oce, come pelle, asci z'è per le chenelle. Come d'oce, come pelle, asci z'è per le chenelle. Forza, su con le mani, vai! Fatevi sventire voi! E più forte, vai con le mani, vai, vai! E viva l'estate, viva l'amore! Come d'oce, come pelle, asci z'è per le chenelle. Come d'oce, come pelle, asci z'è per le chenelle. I cantoni, come musica, è me sento molto nade, Come sonne, come pelle, asci z'è per le chenelle. È perché sono ammurato, anche forse che sono nade, M'ho brito, come pelle, asci z'è per le chenelle. Come d'oce, come pelle, asci z'è per le chenelle. Come d'oce, come pelle, asci z'è per le chenelle. Io vi ringrazio, grazie Fondi, sempre nel cuore. Buona serata a tutti quanti voi, buon proseguimento. E ancora tante grazie alla Proloco, Gaetano Orticelli, Fabio Cipolla e tutti quanti i commercianti della piazza. Un saluto speciale a Barti Studio. Guarda, mi ha così preso questa tua voce che, vabbè, meglio che sto fermo, davvero molto bravo. Allora la promessa che tu hai detto che dobbiamo farlo necessariamente con te perché la tua voce merita e prendiamo questo impegno con questa piazza ma non lo faremo sicuramente qui oppure lo faremo qui, vedremo da farsi, chissà ma faremo un concerto completo con Nunzio Milo.